Bene, cosa andiamo a fare oggi? Allora, veloci, questo è il nostro portatile, come vedete. Dobbiamo sostituire il nostro disco. Questo è una serie i3, ha 5-6 anni di vita questa macchina, il modello è l'F541U dell'Asus. E adesso vi faccio vedere al volo come poter aprire la scocca e andare a sostituire il nostro hard disk. Come vedete, quando io vado a smontare un portatile, non sapendo le dimensioni delle vite che andrò a trovare, le vado a posizionare, come vedete qui su un lato, come le sto smontando, in modo tale che le andrò poi a riposizionare nel posto giusto, perché alcune viti a volte anche millimetricamente sono più piccoline, perché vanno ad adattarsi in una sede più piccola, o perché sono vicino a una batteria o sono vicino a un display e altro, quindi a volte può capitare che sono leggermente più piccoline. Sto andando abbastanza veloce, più di questo non posso. Alessandro già direbbe la sua, però oggi non c'è e lo freghiamo. Semplice. Perfetto, questo è il disco che ci ha portato lui da andare a montare. Con calma adesso andremo a tirar via la parte, lo vediamo insieme, il nostro portatile piano piano si va a aprire. Fate molta attenzione adesso, che si potrebbe aprire all'improvviso e all'interno ci sono dei piccoli cavetti, dei flat che sono collegati sia per l'accensione che per il touch, quindi qui bisogna stare attenti a non strapparli, quindi con molta calma lo riposizionate in modo orizzontale come era all'inizio. Ok, adesso con un piccolo sguardo sotto andiamo a vedere dove sono posizionati i cavi sia del touch, come vi ripeto, che dell'accensione. Eccoli qua. Adesso vi sposterò la videocamera brutalmente per farvi vedere dove sono posizionati questi due cavetti. Eccoci qui di nuovo, adesso lo vado ad aprire, li vedete? 1 e 2, sono quei due cavetti da sollevare leggermente per poter poi andarlo a togliere e rimuovere tutta la tastiera con il resto. Questi sono i due cavi da togliere. Uno tolto. E voilà, tutti e due tolti. Ecco qui il nostro portatile con la tastiera e i due flat rimossi. Questo è il disco da andare a sostituire in questo momento. La marca che state vedendo, HGST, era perché non li fa più, una consociata della Western Digital.
non è che gli siano riusciti tanto bene questi dischi, perché ne sono rientrati più di qualcuno danneggiati, però hanno scelto di mettere questo, quindi per loro va bene. Andremo a vedere poi se la parte del nostro radiatore va pulita oppure no. Adesso cominceremo a rimuovere esattamente queste 1, 2 e basta, non ne vedo altre di viti, queste 2 viti. Ed ecco fatto, abbiamo rimosso il nostro disco. Ora non faremo nient'altro che rimuovere queste viti per poi alloggiare all'interno di questo chassis il disco del nostro cliente. Bene, ora abbiamo rimontato il disco del cliente sul suo adattatore e lo andiamo ad inserire sul nostro portatile. Ecco fatto. Ora, di solito quando noi smontiamo le macchine diamo una piccola lubrificata alle nostre cerniere, che tendono nel tempo ad indurirsi e quindi a strappar via le piccolissime viti che adesso vi mostrerò, che sono proprio qui. Ecco la nostra cerniera. Proprio lì ci sono delle piccole viti dove in realtà, se non vengono lubrificate nel tempo e pulite, tenderanno a seccarsi e ad indurirsi. Facendo così si va a strappare questa parte dove sono attaccate le viti con la sua filettatura in plastica. Ok? Ora riprendiamo il tutto e andremo a chiudere il nostro portatile. Andremo a rimontare i cavetti come li abbiamo precedentemente tolti, con molta calma. Qua una parte è messa, perfetto, l'accensione è andata a buon fine ed ora pian piano andiamo a chiudere Il sistema naturalmente non è installato su questo SSD perché lo abbiamo appena installato. Andremo a controllare tutto intorno che si sia ben chiuso. Ecco qua. E ora andremo a riposizionare le nostre viti come erano state messe precedentemente. E abbiamo finito il lavoro. Spero di esservi stato di aiuto ed è tutto. Grazie ragazzi e alla prossima.